bevecchina con le cuffie vai in piscina non ti sento cosa va in piscina con le cuffie si vuole a notare buona cuffia anche te si si ma poi mi aspetti te perché non sei in tenuta in tenuta che a fa zumba ti voglio io vi riprendo e poi zumba no no ti riprendo io ma io zumbo per terra poi un casino si zumba per terra insomma cosa stai facendo sta facendo street workout ragazzi qui si brucia e tradotto per i vecchi si fa attività fisica con le cuffie da fuori ci prendete come dei rincoglioniti però noi si sente la musica anche da dentro bravo quindi si chiude la musica e balla e si balla ok io mi aspettavo anche te cioè in tutto a ponte d'area in tutto a ponte d'area siamo partiti dal cineplex ora siamo in piazza del mandarino e poi si arriva al parco dei salici e poi e poi basta si va a casa poi si mangia che ora eh si sta sul posto 1 1 2 1 1 2 1 1 2 guarda di la mani allora male di la eh carica guarda ora Grazie.